musica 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 ecco anche ciao a me quel fruscio da fruscio ha messo una sede quasi quasi no ma che ti porto l'acqua pure te la bottiglia d'acqua minerale a papà fresca frizzante o naturale? papà ma quanto rompe questo che vuoi fare e due seni sai quei seni e quando li tocchi si si così si si così musica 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 guarda lì che c'è guarda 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 lì guarda quante donne ci sono tutte disponibili e si riporciano tutte quante con una facilità ti fa vedere papà e ci siamo giocate te in che senso? nel senso che siccome siamo in quattro ci sono solo due posti in cabina prima ci facciamo un bel bagno e poi dov'hai letto con Gianna perché con chi devo andare a dormire io? partigliare amicizia lunga ognun per sé intendo? ancora una volta papà si è sacrificato per te si ma sottibile sacrificio che io non te li chiedo capito? perché mi pare che da te tasso e da te te la canti musica si va bene ma dove cazzo me stai a portare? me stai a portare dal professore mi vieni musica ma che bello ingegnere? va bene prepari pure il contratto che lo firmiamo ciao ma che tipo è lì ingegnere? che ti dice ciao amore? tu gli rispondi ciao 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 senti amore bello cristiano te lo dà ma che cazzo te prega te Cristiano, dove sei? Ti voglio tanto bene Ma è bene che ti carichiamo E io dovevi chiamare la mammina? Chiamare la mammuna, chiamare la data, chiamare il nome, chiamare come le fanno Fai io a piove i capelli come ho fatto con mi sorella la piccola Che gli è fai? Che gli è fai? Apre la finestra e la butto di sotto come un sacco di mornezza, come minimo Mio figlio dice che se io mi porto a casa la ragazza, la prende per i capelli e la butta da fine E tu mandi fuori casa tuo figlio a calci in culo Ma io mando via te a calci in culo, non mio figlio E niente, a me una sera non mi capita di dormire insieme in tenda con un'americana, no? Bona, era buona Bona? Altro che buona, c'è avuto una sorpresa, c'è avuto Vabbè che sorpresa, la prima volta da pressione, che sorpresa Allora l'impressione, me lo so trovato in mano, me lo so trovato Che sai dove farlo fare? Allora l'impressione, me lo so trovato in mano, me lo so devi stare